E' più pessimo, non si dice, eh? Giusto. Dieci al nipotino, quattro alla nonna. Chi cerca? Una che fu zè. E' ubriata, benedetto, stai bene, famiglia? Mamma mia, è una bomba! E' più pessimo, non si dice, eh? E' più pessimo, non si dice, eh? E' più pessimo, non si dice, eh?